Ehi, gente! Il mio amico spacca! Spacca quando mi abbraccia! Quando mi dà una pacca! Spacca perché ha stile! Spacca! Mi fa divertire! Spacca se andiamo in giro! Giuro, lo adoro! Facciamo cose da capogiro! Spacca! Ve lo dico perché è un amico figo! Egg, pin, ripi, bordecai! Amici che spaccano! Il mio amico spacca! Con Vendor Time e Regular Show! Da lunedì a venerdì alle undici su Boeing!